E bene, andiamo avanti signori perché è il momento della prossima cantante qui con noi, pronti per lo stacchetto, Adelaide! Ringraziamo Ida Manca, c'è? No, Manca! Cioè a quest'ora vengono così, non è che... Comunque si chiama veramente Ida Manca, di Occhino, Manca, Occhino, niente scusi, di Occhino, Manca, Occhino, dirige il maestro Mori, Remo. Ce la posso fare? Il mare ti accarezza, il mare ti accarezza, canta per noi, Adelaide! E' stata ancora Sono qui che guardo la tua pelata La faccia smessa di un anziano La pancia grassa di una balena E' l'unica cosa che penso Il mare ti accarezza come io ti vorrei Si affeggiò Si affeggiò Oh no Oh no Oh no Oh no Quando mi guardi con gli occhi da triglia Mi dici ti amo come al primo giorno Ma sai cosa penso io Ma mamma mia come vorrei che quel mare Ti prendesse non ti facesse ritornare Oh no Oh no Il mare ti accarezza Il mare ti accarezza Se tanto può piacerti per favore vai ancora Più lontano nell'oceano Più lontano nell'oceano Si ti amo che sto piena Questa capa non ti prendo con tuo mare Ma che la giornate posso portarti più lontano da me Adelaide Grandissima performance Che bello Anche io voglio imparare a fare Quella roba lì Il voto anche per Adelaide Sui cartoncini colorati Non riescono a mettersi d'accordo una volta ogni tanto Ma parlatevi fra di voi E fare tutto lo stesso colore No eh Quattro E mezzo Quattro e mezzo Decisamente tendente al cinque Vediamo la nostra giuria Uddio non vi uccidete Eccoli Cinque Cinque Quindi abbiamo un nove più cinque Tredici Che fa? Tredici Eh volevo vedere se eravate attenti Belli Tredici Intro Grazie a tutti